Settima e conclusiva dal Savio di Cesena, una prova per 4 anni, diluvio, su quale non c'è un bel approccio. 2 l'MTT, Decollo SE, Dorian Jet, Desi Pando all'Orolight da Granit Deep, Dutnuf Jet, Dalida, Ban. Diluvio non vuol saperne. E così è veloce Dorian Jet che cerca di scavalcare Decollo SE. Decollo che rientra l'avversario all'imbocco della prima curva, si installa il comando. All'esterno c'è Dorian che prova ad insistere, quantomeno per scavarsi un posto in corda ai danni di 2 LMTT che per il momento serra sotto. 14,7 per i primi 200 metri di corsa, Decollo SE in vantaggio. Dorian Jet che prova a spingere ancora sul battistrada. 2 l'MTT che però tiene il contatto, così se la dovrà fare di fuori Dorian. In quarta posizione c'è Dollaro Light che è partito bene dalla seconda fila e completa il quartetto all'avanguardia. Poi a distanza c'è ancora da Granit Deep in quinta posizione. 44,4 per i primi 600 metri di corsa molto veloci, con i quali Decollo SE ha respinto Dorian Jet, il quale prova a ripiegare ma non trova posto in corda. 2 l'MTT rimane secondo dopo un giro in 59. Terza posizione per Dollaro Light, quarta per da Granit Deep, di fuori sempre Dorian Jet e gli altri che stentano. Si completa il primo chilometro da parte di Decollo SE in 1,14,9. Allievo di Francesco Tufano sempre a controllare. 2 l'MTT nella sua scia. Poi Dollaro Light, quindi sempre da Granit Deep e Dorian Jet. Siamo a 400 metri dalla conclusione con Decollo SE che fa 14,9 per la retta opposta alle tribune, 1,29,8 1200, accelera Decollo SE che ha fretta di andare a casa, solo 2 l'MTT si tiene nei paraggi, la piegata conclusiva in 15,3, gli altri sono persi per la pista. Decollo SE che nel finale si allunga, il figlio di Remo Gas che viene a vincere da cavallo più netto della serata. Come vuole Decollo SE nei confronti di 2 l'MTT. Al terzo posto finisce Dutnuf Jet che era rimasto ultimo tutta strada e ha inscenato il finalone. 33 a chiudere, 1,15,2 il ragguaglio cronometrico. Decollo SE, Francesco Tufano, Giulia Deschi, colori di Antonio Favilla. La vittoria, eccola qua in coast to coast per il numero 4 di Decollo SE in chiusura, favorito a segno. E così si chiude la serata, 4-3-11, l'ordine d'arrivo molto probabile la settima dal Savio di Cesena. Da Stefano Zanilato a tutti la più cordiale buonanotte, ci ritroveremo con le corse qui al Savio domani sera.